Piera con Guglielmo. I caffè torinesi e le a vanto del popolo piemontese, Piera con Guglielmo, compromesso con la potenza letteraria e anche che diedero al Piemonte e all'Italia risorgimentale, la libertà e la gloria, e suggellarono Roma capitale d'Italia. Un grazie vivissimo senza di dover dire a tutti coloro che mi hanno agevolato nel lavoro di ricerca e di consultazione con la loro sapienza e la loro sollecitudine. Grazie ai direttori, ma anche agli addetti delle biblioteche, degli archivi, dei musei di Torino e in particolare al personale tutto della biblioteca civica. Piera con Dulmer. Introduzione. Riflessi storici di un'iniziativa economica, oppure la vita di relazione all'apertura dei caffè, oppure il caffè come capitolo storico di grandi città. Sarebbero stati tutti i titoli più pertinenti e significativi che non il semplice termine di introduzione. Ma con tutto ciò non avremmo ancora esaurito tutte le possibili risonanze di significati con il vocabolo caffè, che il vocabolo caffè determina. Dal punto di vista della geografia economica, della storia economica, dei rapporti sociali, dei riflessi letterari e, se vogliamo, della funzione politica. Poiché anche la componente della politica rientra nel curriculum del caffè, il vocabolo stesso è una storia e ha subito un traslato. La storia è che il sostantivo arabo quau significa vino e nel XIV secolo, per estensione, passò a significare le bevande citate in genere, compreso il caffè che si era allora riscoperto. Il traslato è che dal significare la pianta, il frutto, la bevanda, è passato per metonimia a indicare il locale in cui tale essenza viene consumata, o meglio ha arricchito il suo significato anche di questo senso, mentre ha introdotto nella vita sociale un aspetto nuovo di costume, non nuovo in sé, ma nuovo per l'ambiente sociale che ha coinvolto. Si sono composti neologismi formali, adottando l'espressione di andare al caffè, incontrarsi al caffè, far vita di caffè, tutto collegato con l'immissione nella vita europea di questa rubiacea. Non possiamo con questo affermare che il caffè sia stato un fattore di costume in senso stretto, in quanto locali pubblici di mescita sono un poco meno vecchi della società umana, ma tali locali riguardavano essenzialmente in Europa il consumo di vini, di bevande alcoliche ed erano frequentati dalle infime categorie sociali. Poi vi erano gli acquavitari per la vendita dei liquori e questi locali erano un poco più elevati, ma solo sempre frequentati da uomini o donne avventurose, cioè che facevano la vita. Con l'afflusso dei prodotti delle Indie occidentali, ecco che cominciò a far capolino la cioccolata liquida e il tè. Ma intanto già nel Cinquecento era cominciato a penetrare da Venezia uno strano legume che abbrustolito e pestato, macinato e poi bollito, dava un liquido scuro aromatico e un poco eccitante. Il caffè, appunto. Certo doveva trattarsi di quel Nepenthes a Calon, droga riconfortatrice del quarto libro dell'Odissea che i sacerdoti tenevano gelosamente nascosto e che la bella Elena Magliarda, che tutto poteva, era riuscita ad avere attraverso Polidamia dallo stregone Toni, guardiano doganiere sacerdote delle foci del Nilo. Questo secondo quanto ci racconta Erodoto nel secondo libro. Era l'antica pianta abissina, di cui si era perduta notizia dopo la caduta dell'impero, ritrovata misteriosamente in Arabia, dove rapidamente si diffuse.
Nell'undicesimo secolo alla Mecca vi erano certi locali dove, bevendo esclusivamente tè, uomini e donne si raccoglievano per ascoltare i racconti meravigliosi delle 1001 notte, per sentire musica e giocare a scacchi. Mentre nel serraglio vi erano ufficiali del caffè con 20-30 sottoposti solo per la sua preparazione. Ricomparve il famoso Chico nel bacino del Mediterraneo tra il XV e il XVII secolo. È naturale veicolo di trasporto in Europa fu la nave veneziana. A Venezia il caffè fa un ingresso trionfale ed entra nella storia della vita economica e sociale insieme. Si aprono le prime botteghe del caffè che presto diventano di moda, trasformandosi in caffè per antonomasia. Luoghi di incontro del bel mondo sfaccendato, dapprima e poi del mondo politicamente impegnato. Dal 1645 probabile data d'apertura del primo caffè veneziano. L'istituzione dilagò in tutta Europa, divennero piacevoli luoghi di incontro e talvolta di scontro, di solitudine affollata, di compagnia gaia, di riposo, di osservazione. Intorno ad essi si forma subito una letteratura di esaltazione o di denigrazione. Diventano oggetto di preoccupazione politica in Oriente come in Occidente, da parte di pascià, di visir, di mufti, di re, di imperatori che ne ordinano la chiusura in periodi critici, come durante la guerra di Candia fece il gran visir Cheropolis, o in Inghilterra Carlo II, ritenendoli seminari di sedizioni. Se nel 1750 il Goldoni ne fa una gustosissima satira e se il Baretti ne parla dichiaratamente male per il tempo che fa divorare in chiacchiere inutili, questo vuol dire che il caffè si era imposto tanto come bevanda quanto come istituzione, inserendosi nel quadro della vita sociale e non solo dei consumi.